segui la 7 anche su instagram la 7 ovunque con te silvio è affranto il cielo si fa a grigio sulla scena appaiono delle foglie ingiallite che danzano vorticosamente sul palco molto bella la strada giovanni è quella di segrate certo si riconosce la sagoma dell'ospedale san raffaele dal muro di un palazzo si apre una finestra esce silvio con un meraviglioso accappatoio in tinta unita l'espressione è grave e silvio intona don't cry for me orgettina tu sai che l'ho fatto per amore il bunga bunga le feste in villa i colminetti con la piccola don't cry for me orgettina li spogliarelli e le canzoni la lappetina i bei festini e poi l'assegno a tarantino non cry for me orgettina lo sai sono sempre papi e se il p.m. poi te lo chiede non parla solo di emilio fede no sono a lo spettacolo